Io sono convinto che tutti noi, e sottolineo tutti noi, siamo i padroni del nostro futuro. E se vogliamo pensare veramente che le cose cambino, sta solo a noi, alla nostra voglia e alla nostra determinazione. L'alfiere del Movimento 5 Stelle si presenta così: parole poche e chiare, concetti semplici, battute taglienti. È appena uscito trionfante dalle graticole le primarie online dei grillini e non perde tempo. Punta dritto sulla poltrona di governatore veneto, sale subito sul ring della campagna elettorale e lancia il suo guanto di sfida a Luca Zaia e ad Alessandra Moretti. Non è Jacopo Berti contro Luca Zaia contro Alessandra Moretti, ma è il sistema centrodestra e il sistema PD e centrosinistra, ovvero lo stesso sistema, che stanno andando a implodere. E noi siamo in questo momento qualcosa di completamente diverso e distaccato che andrà a fare la pulizia di cui c'è bisogno in questo momento. Jacopo Berti ha un'idea rivoluzionaria che gli sta a cuore: invertire la piramide, sovvertire il principio verticistico. Lui non vuole essere un leader, si candida a rappresentare il popolo veneto. Non è un caso che cambiamento sia percentualmente la parola che più utilizza. Un giorno è mafia, un giorno sono gli appalti, un giorno sono delle tangenti, un giorno è qualcun altro che è andato a piazzare all'interno dei concorsi qualcuno. Come fa uno a crederci ancora? Cioè, sinceramente, come fa uno a crederci? E il Movimento 5 Stelle nasce esattamente da questo, da una grandissima forza di cambiamento, ma non il cambiamento quello detto ogni volta in campagna elettorale, cambieremo. Cambiare un sistema. C'è puzze di astensionismo. In Emilia-Romagna, alle ultime regionali, il 63% degli elettori non è andato a votare. Jacopo Berti usa termini sportivi per raccontare la disaffezione dei supporter quando la loro squadra perde e commette errori. Ebbene, se è la vecchia partitocrazia a perdere e a sbagliare, succede la stessa cosa. La gente si allontana. Il Movimento 5 Stelle punta ad intercettare proprio questo malcontento, magari con risultati migliori rispetto al 13% emiliano, che significa esclusione dal testa a testa decisivo. Dei candidati alle regionali venete, solo i due più votati si sfideranno nella finalissima per la poltrona di governatore. E mi dispiace moltissimo per Alessandra Moretti, che molto probabilmente resterà fuori.